5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 1, via! taglia, in 5 sinistra 3 destra lunga, in 5 sinistra 6 destra lunga, apre sul finale, 30 4 sinistra lunga, stringe, 3 4 destra lunga, apre 4 sinistra lunga, apre 5 destra, 30, apre, tornante sinistra tornante aperto, destra apre, 30 4 destra lunga, apre sul finale, in 5 sinistra lunga sul finale, rallenta, 2 destra, stringe in 1 sinistra 2 destra, stringe 30, non tagliare, apre, tornante sinistra 4 destra attenzione, 30 2 destra lunga, stringe 4 sinistra, su crinale, lunga, stringe 3 destra lunga, su crinale in 4 sinistra in 4 sinistra tieni la destra, su crinale 30 nel cancello, 6 sinistra, su crinale lunga in 2 destra lunga, apre in 4 sinistra e 3 destra lunga, tornante aperto sinistra 30 4 sinistra, in 3 destra lunga, stringe in 2 sinistra in 6 destra, apre, 50 3 destra lunga, stringe in 3 sinistra 3 destra lunga, stringe 6 sinistra, su crinale, 30 2 destra, stringe tornante aperto, sinistra, apre 6 sinistra, 4 destra, stringe 5 sinistra, 2 destra, stringe, 1 4 sinistra, 3 destra lunga, apre su crinale attraverso il cancello 3 lunga, stringe 4 sinistra, 4 destra 5 sinistra, su crinale, extra lunga 5 destra, tornante aperto, sinistra 30 attenzione, 5 sinistra, in 2 destra lunga, stringe, 1 stringe in 6 sinistra, su crinale, 6 destra, in 2 sinistra, stringe 2 destra lunga, apre 30 3 destra lunga 5 sinistra, 3 destra lunga, stringe su crinale in 1 sinistra, in 1 sinistra, 1 destra, stringe, 1 lunga, apre su crinale, 30 tornante aperto, sinistra, in 1 destra, in 1 destra, in 2 sinistra, in 2 sinistra, in 2 sinistra, in 2 destra, in 2 sinistra, in 2 destra lunga, traguardo, 30, allo stoppio Grazie a tutti.